musica diamante a prem x possiamo giocare come è playing game ma che significa Ma voi lo vedete pure voi, Jamar Blaming Game? Ma tu sei in gioco? In partita? In giornata? Io sei entrato da voi, non lo so se sei in partita, non credo Sì, sta avviando la partita, mobsman dove? No, ma che è sta cazzata Tu sei lasciato a te, tu sei a fashways Io sei entrato da voi e mi ha avviato la partita, non so perché Se qui sei all'umano E' il caffedello colomba Ma adesso si deve arrivare 3-4 nel mondo Certo che no, io perdevo al primo round perchè la mi Cioè no, se sei a livello o più alto o più mezzo No, no, non è vero, è solo un'imversione è solo l'impressione che ti metti alle griglie moccio cacca sopra il tuo nome è la Roma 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 è il percorso questo è il progetto bella il gioco a me piace a me piace più o meno questa mappa chi vede bene se sei 3 figlie a saltare concordo se sei 3 figlie a saltare mannacce vale un avanzo qua mazzi, sti scemo chi è il fagiolo verde? guarda, guarda, lì ho finito a freare la sedia chi è il fagiolo arancione? no andò, sei tu quello arancione? no stai vicino a me, stai proprio se non ti baggasse sto cosa godo chi è il verde dei nostri che stia così avanti? pago no, stammago guardate a me non ti posso vedere pago, sei troppo indietro guarda come si va andata che stiamo avanti pago del pri è già passato, pago del pri non ci credo ah che è passato, ancora sono a metà io clonica non stai davanti a me di tanto sono gli ultimi tre sedi capace che sei caduto, ok io sono caduto, nice ma sei il bas finale ma si è a l'arco sono invece di alzarsi ma pepe come un plus se si fosse di parte ma molla me siamo tutti qua, ciao ti prego no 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 dai fai ad alzare sta cosa ma dire che la fatta a cappottata ah non è così no eh no eh l'ultimo salto stavo cadendo no eh no io non passo purtroppo ah guarda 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 non mette a cappottare l'invito lo mazzo gioco c'è stato per me ne è passato si è passato io c'è uno che si chiama il stasino basso il stasino basso 06 no ma non è possibile guarda che corre come un sacco di ma il demonio ce la puoi fare no il demonio è qualificato puter un apco ma guarda guarda ma l'invito stavo guarda ma ne è aperto vai Nabbo vai Nabbo vai Nabbo vai Nabbo vai Nabbo vai Nabbo nabbo sei Fire parlemé ma non è mai sei trovando strada sì lo so Non lo voglio perdere Non lo voglio perdere Anzi, come si chiama questo? Xx German 0x6 No, 41, 42 Ma quanta sto disabile di merda Deve morire Non voglio giocare mai più Forse c'è Ma fa mocca al chilo Con uno dei pate Da pure tutto il 3 Pure German è stato eliminato, godo Ma quello è German Ma non è la falla Non sono in merda Ah, che bel gioco di merda Qua vuole delle palle Non vengono affrono Non vengono affrono Non vengono affrono Non vengono affrono Sì, grazie Penso la rossa, infatti Tutti i 3 rossi? Nice Che schifo No, l'altra volta è già la stessa rob Lo era verde, ero rossa Non è obbligatorio Che sei della squadra così uguale, capito? Ma che squadra siete rossa? Tutti i rossi, che cazzo hai? Ma grappa, st'animale di merda Guarda Pago Delphrix Perchè mi sembra che c'è il video game qui C'è il contenuto Eh esatto C'è il contenuto Ma che vuole questo? Ma che vuole questo? Ah ma tenne via No grappa, dove stai? No, no, stavo perdendo Pago non ci vuole una palla Incredibile Ma è questo qua Guarda questi qua i bluesi Tutti i blu c'hanno Vedete via sta palla Via Quale è giallo, via No, blu, rossa, rossa No, ma cosa fate? Oh padre Difendete Difendete Per rossa Pago, buttate una palla rossa, Godo Bravo Si è casato No, no, no Sto correndo Un'altra rossa, Godo Sto correndo No, blu Rossa, rossa Godo Ho buttato altre due rosse Pago ma che fai? Gara butti nella cialda e te ne ho fai Difendi Abbiamo a difendile Ma ancora quindici che quando difendile Al costo di buttare fuori tutti quanti No E' un animale Ma che fai? Pago che parata che fai? Questo è il fai Però vai tu L'ho salvata Pago L'ho salvata Godo L'ho salvata che se perdevo questa era tre pari Era contesa Pago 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 Sto correndo Sto correndo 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 Sto fai innamorare sto correndo 27 stronzi rimanenti No Sono morto come primo visilla Perché non farò l'ultimo giugno come Sono morto Andai pure, sono caduto tre volte Sono caduto Tu? All'ultima jump Ah no, io sono caduto alla terza ultima tre volte Oh no, questo Questa è facile Questa è facile Comunque nel giro Ma è facile Non devi cadere Adesso queste cose Tipo wipe out, avete visto? Wall out Cheat No Questa è fai Non c'è pure niente Ma secondo me Sotto quello rosso ci passi pure Sotto quello rosso Sotto quello rosso Non c'erano Non c'erano Guarda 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 è morto più piccoli è morto ma per me ne ho provato qualificati siamo la nostra unica siamo la loro unica esperanza ma non c'è d'arri come se vince no questo è bello questo mi piace ha fatto prima pago lo abbiamo stravinto questo noi abbiamo capito e facciano le ditte di complicato quando si inceppa in mezzo alle secche pago il nervosismo però è tanto quando si inceppa la in mezzo chi sei in cazzatura non dovete prendere dovete spingere sta palla adesso spingere la palla cina una testata aspetta ma che fa mai siamo 19 siamo più di rossi sicuro dai non ha capito niente quello che vorrebbe arrivare primi le prime lo so noi vogliamo seguiamo secondi passiamo a sì sì come allora i play off se arrivi terzo a noi giusto no ma non si faccia stanno parando ma verrà andata con culo ma lo blocco spettiamo blocco io vi spinge di o blocco a tutto c'era poi spinge di o blocco a che non ho guarda non mi hanno quello rosso spingi spingi che l'ha bloccato spingi che l'ha bloccato ora ho bloccato a quello che vale verso il collo parola ma come non mi hanno una cosa che segnare gg gg di godo e passano per i rossi addio un valore modo vada per quando i giorni qua un giorno per disperazione si è suicidato questo qua c'è un altro round e poi c'è la finale non so se c'è il quarto modo il quinto mi sarà la finale vado a me prima il quinto era già finale prima siamo troppo sembrano per fare la finale ho messo almeno se dice troppo non dice troppo ecco vedi final final vedi la final ho cazzo questo qua è difficilissimo questo no io contro fago no vero ma è brutto siamo contro ma io fago chi vince vince dove cammini si è sempre contro dove cammini si troppo ma qui siamo stai squadre insieme due volte andò ah gigante per primo vince no no in realtà chi resiste di più rimane più alto di livello ma c'è il dark fox che non ha capito niente ma è niente ma infatti c'è dato che quello lo stavo vedendo pensavo che eravamo alcune di noi invece no ma questa è ancora la seconda strada è fortissima no io sono all'ultimo penultimo strada sono io eh secondo dico è niente no vai ti leggo a parlare dove sta la gemma ma già sta fia giocatore come il pisellino chiamano buttati non è mai scherzo devono rifiutati no ma te che mi diamo a dovevi fare pure poco agli altri per far ripetere io ho capito sì neanche su magico che facciamo la gente ma adesso risciuta la roba come vedeva ma cosa faccio il gioco il dac fox è fortissimo siamo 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 nel buon mare avevo vinto un ciclo all'ultimo abbiamo avuto più uno avrei vinto avrei vinto avrei vinto ma quando debbessi mi sono arrivato secondo